Palla, palla! Pronta? Si è pronta, si è pronta! Si è pronta, si è pronta, pronta! Sole! Dammi l'altra, dai! Che bella! Beh, già è buono, prende le pambine! Ma la nostra si va ancora! Pronta? Mi puoi partire tutto al caso, però, per gli sporni, pra la tronda? Pronta, pronta! Stai filmando! Pronta! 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 sei pronta? ora ha capito un gioco pronta sasso pronta garrì tanto pucutino pucutino io lo so come si pucutino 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 quindi ha già mangiato oggi o ancora? si ha già mangiato aspettate qualcosina che mi arriva giusto per il viaggio giusto per capire che c'è da mangiare? esattamente ti facciamo una giutata buona buona che sta con la mozza? come è calma chi c'è? chi c'è? mi ha scelto delle voci Grazie. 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 Bravissima.